10 partiamo con un 5 4 3 2 1 diamo 150 e occhio destra 1 occhio destra 1 e tieni destra 6 100 tieni destra 6 50 stai largo e ritarda poco destra 4 scende e occhio vai dritto per inversione sinistra inversione sinistra 50 sinistra 3 credici e tieni dosso 30 e vai largo la rotonda destra 1 giù una bella pattinata che scaldiamo andiamo 50 al cartello tieni sinistra 4 credici 50 e tieni destra 6 50 al cartello tieni destra 5 50 e tieni destra 5 30 e vai sudosso per 50 sinistri occhio salta per sinistra destra 4 e al cartello sinistra destra 3 3 50 tieni destra sinistra 6 Davide e occhio ritarda destra 3 chiude 3 chiude 30 tieni sinistra 5 chiude vai 50 e al rei l'occhio destra 2 2 per sinistra 6 50 e destra 3 apre 3 apre 30 sinistra 4 tieni e occhio le zebre ritarda sinistra 2 umida 2 umida e tieni destra 5 30 e destra 5 50 e al blu occhio destra 3 chiude umida per sinistra 6 lunga in destra 3 vai 3 vai per sinistra 3 apre e continua sinistra 4 lunga lunga la siepe e destra sinistra 4 e ritarda poco destra sinistra 3 3 e tieni e sfila destra sinistra 4 30 e al culo tieni sinistra 3 vai 3 vai ripeto 3 vai 50 destri e tieni sinistra 6 per destra 4 al muretto 4 al muretto 50 e occhio taglia sinistra 3 per destra 5 e 50 su dosso e occhio rallenta subito a destra 2 gira vagli sotto e sinistra 2 apre stagli sotto in destra 3 e ritarda sinistra 2 gira poco gira poco e destra 6 20 e sinistra 5 subito a re in destra 2 destra 2 e tieni sinistra 4 e continua sinistra 6 lunga e tieni sinistra 6 e alla casa 30 e a re la larga destra 3 3 e taglia sinistra destra 6 per 100 destri e al bivio destra sinistra 3 destra sinistra 3 e destra 6 lunga e sfila sinistra 3 le zebre per destra 3 apre e continua destra 4 continua destra 4 in sinistra 3 vagli sotto 20 e tieni destra 3 lunga lunga e le zebre nere vagli sotto sinistra 2 apre 2 apre e continua sinistra 4 lunga lunga per destra 5 50 e alle zebre occhio destra 2 chiude per sinistra 3 vai e occhio stringe continua sinistra 4 tieni 50 50 sinistra destra 6 50 sconnessi e occhio destra 4 2 tempi 2 tempi 50 e alle zebre occhio destra 3 chiude qui 3 chiude per sinistra 3 gira 2 gira scusa 50 al muretto tieni destra 6 per sinistra 6 lunga lunga 30 e alle zebre occhio destra 2 occhio destra 2 e continua destra 3 in sinistra 4 apre credici e tieni sinistra 4 lunga e al rosso sinistra la casa rosa sinistra 6 per destra 5 lunga scende e subito alle zebre sinistra 2 chiude molto 2 chiude molto 30 destra 2 apre e destra 3 tieni 20 su ponte e sinistra 2 apre 2 apre e destra 4 diamo in sinistra 5 50 e chiudi destra 4 vai 30 e arrivi occhio destra 2 2 30 e allarga sinistra 3 chiude vai per destra 6 e occhio scicante destra veloce destra veloce sinistra destra 6 per sinistra 6 alla casa 30 occhio sinistra 4 vai 50 tieni destra 5 e continua destra 6 alle case 50 e allo specchio destra 4 lunga lunga tieni e occhio le zebre sinistra 2 apre andiamo 2 apre e continua sinistra 2 e alla casa destra 3 lunga lunga due tempi 20 due tempi 20 ripeto e destra 3 al blu e al muraglione sinistra 3 apre 20 alle zebre destra 3 apre per sinistra 2 chiude 20 tieni destra 3 vai 100 occhio taglia sinistra destra 4 salta e destra sinistra 4 per destra 5 tieni 100 e occhio sinistra 5 5 credici 200 occhio chicane veloce destra veloce destra andiamo 50 sinistri per sinistra 4 in destra 3 lunga e sinistra 2 gira in destra 3 apre e destra sinistra 6 30 e destra 5 tieni alle case 50 e sinistra 6 30 e occhio al palo destra 3 vai stai tranquillo in sinistra destra 4 30 e destra 4 lunga chiude le zebre per sinistra 5 continua 4 20 alle rocce subito sinistra 2 su ponte 30 destra 2 lunga apre in sinistra 3 tieni 50 e al verde taglia destra sinistra 4 100 e al cartello sinistra 3 vai 3 vai 150 a inizio rail destra 4 lunga due tempi vai gira vai gira 30 andiamo e vagli sotto sinistra 4 per destra 5 in sinistra 6 lunga lunga credici 50 sinistri e al verde occhio destra 3 vai 3 vai 100 e occhio alle zebre sinistra 2 credici 2 credici 50 e taglia tutto per destra 4 tieni 50 e sinistra 6 su dosso e occhio rallenta e stai largo destra 2 chiude su ponte e adesso è asciutto e sinistra 3 apre e taglia per 50 in sinistra 5 2 tempi 20 sinistra 6 tieni 50 e al muretto sinistra 4 tieni 50 e occhio destra 2 gira 2 gira asciutta 50 sinistra destra sinistra 6 e sinistra destra sinistra 5 tieni 50 50 50 e taglia tutto alla casa occhio destra 2 chiude 2 chiude 50 stai largo e tieni sinistra 5 2 tempi 50 e alle zebre occhio destra 2 chiude 2 chiude gira 30 30 dai sinistra 4 lunga lunga e continua per destra 4 per sinistra 4 vai 50 al cartello sinistra destra 4 lunga 50 umido per destra 5 tieni subito sinistra 2 lunga su ponte salta stagli sotto 30 sinistra 6 lunga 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 100 su dosso per destra 5 sfiora 5 sfiora 50 e destra 4 lunga lunga 50 e alle zebre tornante destro tornante destro sinistra 6 tieni 50 e stacca prima tornante sinistro tornante 50 alle zebre destra 2 per sinistra 3 e destra sinistra 6 in tornante destro tieni destra 6 per destra 5 in subito tornante sinistro vai lì sotto stagli sotto 50 destri al muro sinistra 4 20 e destra 2 apre per sinistra 2 chiude 30 destra sinistra 6 in destra 4 per sinistra 5 e occhio destra 2 2 in sinistra 2 per destra 4 30 destra 5 tieni in sinistra 6 50 e occhio scicca in destra e allarga per destra 2 gira 20 sinistra 2 gira e tieni destra 5 in destra 6 in sinistra 3 apre 30 sinistra destra 6 ritarda sinistra 4 occhio destra 1 1 gira 1 gira per sinistra 1 gira 30 alle zebre allarga destra 2 chiude vai e tieni sinistra 6 30 e vagli sotto in destra 3 subito sinistra 2 apre vai 30 sinistra 4 subito destra 2 chiude in sinistra 2 apre e al cartello destra 5 per destra 3 subito sinistra 2 chiude 2 chiude 50 destra 4 20 e occhio sinistra 2 2 in destra 2 apre 20 allarga destra 2 apre in sinistra 2 chiude alla casa per sinistra 4 tieni ritarda destra 3 chiude chiude in sinistra 6 diamo 150 occhio ritarda sinistra 3 vai subito destra 2 gira 2 gira chiude per sinistra 2 lunga lunga apre 30 e sinistra 2 chiude chiude e ritarda le zebre destra 2 gira 30 sinistra 3 lunga gira 50 destri e le zebre occhio destra 2 apre vai apre vai 50 andiamo in destra 6 30 in sinistra 3 subito alle zebre destra 2 gira e sinistra 3 tieni per sinistra 6 vai 50 ritarda e taglia destra sinistra 5 per 30 destri e destra 5 occhio chiude 4 in sinistra 2 lunga apre 2 lunga apre e destra 4 lunga per sinistra 6 tieni 50 e destra 4 2 tempi vai in sinistra 4 subito sinistra 2 chiude su ponte per destra 4 tieni 50 occhio destra 3 in sinistra 4 tieni 150 occhio sfila sinistra destra 4 30 e sinistra 5 200 occhio chicane entrata sinistra entrata sinistra e sinistra 5 vai 30 e occhio tornante destro molto largo corda ci sei lunga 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 gira lunga lunga gira andiamo in 100 e occhio sinistra 4 lunga ripeto 4 lunga e ritarda lo spigolo destra 5 30 occhio chicane sinistra sinistra e ritarda la terza zebra destra 4 lunga doppia gancia il cordolo e vagli sotto sinistra 2 su ponte grande per sinistra 3 vai falla correre e andiamo in 50 schiaffo dai destra 6 alle zebre destra 5 100 e tieni destra 6 per allarga destra 3 in sinistra 3 vai andiamo e destra 5 e ritarda dopo il cartello sinistra 3 chiude vai chiude vai 100 e occhio chicane destra ottimo chicane destra e vai sudosso destra 4 30 in sinistra 3 tieni 50 e occhio interno destra 3 vai in sinistra 4 tieni 4 tieni dai 50 per occhio inversione destra tieni sinistra 4 50 e alle zebre occhio sinistra 1 vai 1 vai 30 30 tieni destra 6 per destra 4 2 tempi attenzione bagnata 30 e sinistra 6 30 e occhio destra 3 per sinistra 2 2 vagli sotto 2 vagli sotto dai che andiamo 50 su dosso e alle zebre destra 5 credici vola 200 ritardo ritarda all'ultima zebra sinistra 4 lunga lunga vai una sola tienila lì lunga lunga vai 30 e occhio destra 1 vai 1 vai 30 cavatappi ritarda poco sinistra 2 e subito tornante destra scivola scivola destra 5 vai e continua destra 4 per tornante sinistro largo tornante sinistro largo asciutto 100 ritarda destra 3 lunga vai lunga vai 30 tieni sinistra 4 credici 50 e al cartello occhio destra 3 3 20 vagli sotto sinistra 2 scende 30 su ponte e destra 4 lunga lunga e ritarda la terza zebra sinistra 3 credici salta credici salta in destra 4 chiudi al palo 30 chiudi al palo 30 e a rail destra 3 per sinistra 2 giravai 2 giravai in destra 4 50 e tieni sinistra 5 30 e ritarda le zebra sinistra 3 vai 3 50 tieni destra 6 50 occhio chicane entrata sinistra strette tieni sinistra destra sinistra 5 e vagli sotto sinistra destra 4 4 e taglia sinistra 6 50 e occhio le zebra ritarda sinistra 2 gira vai 20 destra 3 lunga lunga gira e salta diventa 4 abbiamo 20 sinistri subito alle zebra occhio sinistra 2 gira vagli sotto per destra 2 gira vai 100 sinistri e tieni sinistra 6 e occhio chicane sinistra entrata sinistra e tieni destra 6 diamo 50 al palo destra sinistra 3 credici non troppo per diamo dai destra 6 50 e vagli sotto sinistra 4 chiude 4 chiude e ritarda poco destra 3 lunga vai credici 30 e vagli sotto sinistra 3 credici 3 credici 30 e occhio destra 2 chiude fine rail e 30 sinistra 4 fine vai vai